No no! Ah padre Dupal! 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 Padre! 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 Sappiate che io sono fermo nelle mie decisioni! Sappiate che io sono fermo nelle mie imprecisioni! Sono serio o positivo? Sono serio o positivo! Mi è sempre stato amviso a discutere! Sono ben impreciso! Io so bene di preciso! Come di scudarmi in viso! Come scudarmi in viso! E' perché c'è già una passione! Così mi fiascura la rosa! Ma questi campi sono abbandonati! E i coloni li rompono nelle nostre case! Io non permetto oltre! Io non permetto oltre! Che rompono i coloni! Che rompono i coloni! Ma vedi con l'altra cosa? Che si dice arrivontrosa? E' sia! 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 Mi sacrificerò! Io lascerò il vostro figlio! Che ve lo riceverò! Si si si! E' anche male! Mi lascerò! Presto il dottore! Eccomi! Che velocità! Che razzolo! Vedi! Puzza! Dottore! Chiedersi la puzza! Dottore! Puzza! Un giallo! Ancora puzza! Dottore! Mi dica tutta la verità! Dottore, mi dica tutta la verità. Alla da cuor nudo. Alla da cuor nudo. Alla vostra. Con un arco tessi. Con un arco tessi. Nero misero. Nero misero. Alla cosa? Esalta anima. Allora, perdonami, non conoscerai mai la dolcezza del mio. A te che... A te che... A te che... A te che... Sentito Babbo. Sentite Babbo. Io non conoscerò mai la dolcezza di Margherita. Io non conoscerò mai la dolcezza di Margherita. Che mi è ignota, a me è ignota la sera. Che di idiota.